Senti come sparano Dovrebbero stare qua i bot, alcune volte spawn uno qui Ora è arrivata la tua missione Davi Devo fare uno di commando di qualche genere Sento passi qua Mi spazio Sì, sì, qua è dove ho fatto i bot l'altra volta Occhio Che cazzo di infarto, l'ho fatto Mi ha fatto bene un infarto Occhio, dovrebbero sbucare da questo corridoio Non l'hai fatto Morto Mi cura Una scala sulla tasta Occhio sopra Questa c'è roba che a me mi serve come Sono zaino? Sì, lo devo prendere io però Ti puoi prendere il mio però Quello mi serve per la testa Eh, faccio zaino? La mia è una sacchetta del mezzo Allora no, no, vai tra, ce l'ho giù, ce l'ho giù Fermi? Sì, sta qua Sotto di noi no Parto Porco Dio male Sotto sono, mi sa Sì, mi sa che sono sotto Ah, me lo ludo Attenzione Sento anche sopra Emi? Sopra, sopra Sì E anche fuori di qua Io quasi mi dico E dai, l'ho fatto? Ho preso in faccia, stronzo, ora sì Metal login forzato qua dentro Da aggiungere Uh, aspetta, fermi Sì, ce l'ho Sento in fondo a destra, sì Sopra, sopra, sopra È entrato? Ho io questo L'abbiamo fatto? Io l'ho beccato un po' di voli Mi sa che ce n'è anche uno qua fuori, eh Levo un po' d'acqua Rientro Ok Ho i tripassi In lontananza, però Sì Ne ho sentiti anche altri qua sopra, comunque Occhio Qua sopra da dove siamo arrivati Guarda un attimo sopra Guarda se c'è un'arma di scorta Li sento, li sento, li sento, li sento, li sento da me Oh, ti l'ho fatto E mi ha fatto malissimo Mi coprite un attimo? Ah, ah, ah Dove? Ma che cacchio? Ma scusa, non è vero È morto, sei morto? Sì, sono morto Non so da dove mi ha pushato Da questa entranza piccolina che sta qua Ma dove eri? È da qua, qua sono io questo Vieni Sta qua davanti a me, dovrebbe sta Prendete il mio mat Te lo piglio Guarda questa porta qui È venuto da qua Ed è scappato lì Su quelle scale lì Vieni via Ci camperava, ci camperava L'ho fatto, l'ho fatto questo Vieni Era un player, l'ho fatto Mi curo il volo, copri Che c'ha tipo 2 HP Minchia come l'ho inculato questa Grazie dell'armatura Prego Mi serviva pure, non te, lui No Questo era un player Sì, sì C'ha un Thompson Facciamo così Questa è un'arma di scorta Che sto finendo ai colpi del mio Guarda questo c'ha un stand Prendi lo stand Prendi lo stand qua Intanto Io devo ancora curare me Perché sono pezzi Vai, vai Tra l'altro c'ho solo due band Ok Mi uso l'ultima benda Mangiate il cibo pure A sto punto L'avete preso voi Matt? Faccio una cosa Sì, l'ho preso io Dai Archivo Mi serve Quest'altro zainetto Anche A questo È pure il beretto Come è messa È male Ci puoi ancora sparare Ma è messa male Guarda un po' Questo è Dylan Qui c'è il tuo vecchio DSA Mi viole il metodo di Dylan Dove sei andato? Di sopra Mi hai passato Sei risceso Ok Oh cazzo Una lamiera Che mi serve Via questa roba Se non ti serve Oh il fabric Fabric Ah il tessuto Il fabric Cazzo Lo sto cercando da ieri Io li ho lasciati un sacco Madonna Maiala Ok Come va? Ma penso che possiamo estrarre A sto punto Cooper Mi sento passato E' andato Ce n'era anche uno da me Però non è morto Mi sa che è un bot Lo sento Ah in prefire Mortacci tua E' morto E' uscito pure in prefire La puttana Sento passi Ok Ce n'ho ancora male Sono io? Sono io? Sono io? Sì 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 Ma dico Ci leviamo dal cazzo Che non ho neanche cure Ce l'ho io Che mi ha fatto quasi pure questa Di armatura Che player Ho ucciso qui Era un player? Sì Ok Aspetto e finisci Che cazzo lascio? Queste Una benda Ecco la sciamma e la benda Ok prenditi tutto il resto su Sai come si cambia la tipologia di fuoco? Eh no Oh I biscotti Pende Allora faccio fuori questo Prendo la benda Monetine Lockpick lo lascio Questo lo mangio Questo lo piglio C'è un pochino di roba Famo che lascio la lamiera Fabric Porco dio Sì Questa E questa E questa pure Mi piglio Ok perfetto Potremmo pure le valsi dai coglioni Guarda Aspetta C'ho il commando Fammi far cambio Porco dio Non l'avevo vista Si può discardare la roba Degli zaini degli altri No cazzo Lascia il tuo Prendi quello Discarda tutto Comunque per prendere gli altri zaini Se sono vuoti Li devi piegare Ok Medal Questo Questo Ho 18 zainetti piccoli nel mio Che gli devo d'appella questo E Questo Prendilo Prendi questo Sento passi Ma possiamo anche le facce Fai un check A cosa aveva Tenefrivi No Taino leggero Benda Benda Grazie Io comunque Ho un kit medico Di quelli Piccoli E uno di kit medici No ma ce li ho Dentro la La station Non è quello C'ho ancora i kit medici Piccoli Si ma tu non lo senti così Incasinato Io lo sento Incasinato Aspetta Aspetta Sento passi Fatto Ce n'era un altro È morto Forse un altro Sì Sì un altro Due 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 Andato Uno Arriva Che tiro C'è una benda Ok ci sono Sento passi dietro Sento passi dietro Sì Ma dobbiamo sta qua Potremmo pure levarsi Dal cazzo No Tanto mancano Dieci minuti Si fa vedere Cosa aveva Eccolo qui a destra Ok andiamo Di qua Ok Cori che arrivano L'altro Oh guarda Lì c'è una Scatoletta Di cure Qui sotto Non lo fa Prendere No Buono Si alla guida D'accordo Tu hai detto che la prima volta che hai giocato c'avevi uno che ti stava camperando la nave quando stavi uscendo? No no quando sono entrato dentro alla stazione Non è successo niente Ma proprio dentro la nave? Sì sì sono entrato dentro alla stazione con la nave Cioè ho attraccato Sono sceso ed era nella sala macchina Non è che ti hanno brecciato e non te ne sei accorto? No dio buono Forse cittava Per adesso non ho visto molti città in giro di sto gioco Qualcuno già l'ha fatto però non è Ma io ho letto un sacco Cioè tantissime recensioni negative Sono negative per colpa di Ciclo Si lamentano della quantità di Su questo gioco No Adesso mi hai beccato mezzo No manco io Ad esempio quelli che ti entrano nella lobby Quando è una lobby privata He's a legend Ciao